Platero è piccolo, peloso, soffice, così morbido al tatto che si direbbe tutto di cotone, senza ossa. Solo gli specchi corvini dei suoi occhi sono duri, come due scarabei di cristallo nero. Lo sciolgo e se ne va nel prato, e con il muso accarezza leggermente, strappandogli appena i fiorellini rosa, celeste, oro. Lo chiamo dolcemente. Platero! E se ne viene da me con un trotterellare allegro che sembra che rida per non so quale tintinnio ideale. Mangia quello che gli do. Gli piacciono le arance, i mandarini, l'uva moscatella tutta d'ambra e i fichi neri con quella cristallina goccia di miele. Sono vestito a lutto, con la barba alla nazarena e il mio piccolo cappello nero. Devo avere un aspetto ben strano mentre cavalco la dolcezza grigia di Platero. Quando vado alle vigne e attraverso le ultime strade bianche per la calce illuminata dal sole, i bambini gitani, tutti sporchi e arruffati, con le pance tese abbronzate fuori dagli stracci verdi, rossi e gialli, corrono dietro di noi strillando a lungo: il pazzo! Il pazzo! Il pazzo! Davanti c'è la campagna verde, di fronte al cielo immenso e puro. Nel mio dormiveglia mattutino un indiavolato cinguettio di bambini mi mette di malumore. Alla fine, senza poter più dormire, mi alzo dal letto disperato. Tu sai per caso da dove viene questa flora leggera? Perché io non so da dove viene. Questa flora che intenerisce ogni giorno il paesaggio e lo rende dolcemente roseo, bianco e celeste. Ancora rose, più rose, come in un quadro del Beato Angelico. Farfalle di 100 colori giocano da tutte le parti, tra i fiori, per la casa, ora dentro, ora fuori, sulla fonte. Dovunque la campagna si apre in scoppi, in scricchiolini, in un fermento di vita sana e nuova. Sembra di essere dentro un gran favo di luce, come all'interno.